Alla fine ti sei convinto. Mi tenti da sempre. Ci sei riuscito oggi, solo oggi. Ti ringrazio. Cosa mi hai portato? Briscola, sai giocare? La briscola è oro. Allora d'accordo. Se vinco mi fai contento. Dove sei stato ultimamente? Un po' ovunque. Qualche posto degno di nota? Vedi, la Terra è una sfera. Sai dirmi in una sfera qual è la parte più bella di un'altra? Sai fare la differenza? Ci sarà pure un posto tranquillo in cui valga la pena trascorrere del tempo, magari invecchiare e forse morire. Morire, chissà. Re di spade, batte il cavallo di spade. Finora poche briscole e nessun re. Sono carte e nelle carte regna il caso. Il caso. Proprio tu parli di caso. Tu che tieni tutto in ordine, tu che fai e disfi, tu che disponi e nessuno può appellarsi. Hai avuto la tua opportunità, l'hai sprecata. L'orgoglio ti ha fatto cadere in disgrazia. Ti ho battuto. È un gioco. Non è solo un gioco. Adesso io voglio. E cosa vuoi da me? Dammi la Sicilia. Cosa vuoi farne? Quell'isola per me è il paradiso. Voglio farne la mia dimora. Ho bisogno ancora di luce. Sai bene che tu non puoi avere alcun paradiso. Con che coraggio me lo chiedi? La Sicilia è come se fosse mia. È lì che io sono nato. Guardala, guardala, è terra di sangue, di sensi, di guerra e di luce. È un mondo completo, in cui gli uomini e gli dèi si danno il cambio della guardia. Il bene e il male non si distinguono l'uno dall'altro. Giusto e sbagliato ci confondono come il cielo e il mare all'orizzonte. Dandolo a me non fai altro che garantire il naturale corso delle cose. La Sicilia è già mia! Apri gli occhi. Apri gli occhi. Basta, Lucifero. Sapevi fin dall'inizio la mia natura. Perché?
con chi avrei giocato a carte, se no. Già, con chi avresti giocato a carte? Adesso ti svelo il più antico dei segreti. Alla mia onnipotenza ho messo un limite, un minuscolo limite, che ho voluto mantenere nel tempo. Ho impedito a me stesso di poter vedere dentro il tuo cuore. Ho immaginato che un fumo nero, una nebbia impenetrabile mi tenesse nascoste le tue volontà. Ho previsto quindi che la tua libertà mi offendesse. E la stessa nebbia, anche se meno cupa, l'ho messa dentro gli uomini. L'arbitrio, la mela, il karma, il vaso di Pandora. È perfettamente questo che intendo. Concedo agli uomini di accendere qualsiasi intenzione, ma la fiamma del desiderio non è mia. La guardo nascere, ne conosco le intime ragioni, ma mi vieto di intervenire. Non è forse questo il più grande regalo che un padre possa immaginare per il figlio? Quindi io, l'uomo, nel momento stesso in cui ho immaginato la libertà, essa si è allontanata da me ed ha animato le tue intenzioni. Ma come tutto, un giorno ritornerà a me e tutto verrà pesato. Perché a me non è stata concessa la morte? Un letto da infermo, dal quale chiederti perdono alla fine dei miei giorni. Perché non ho dentro di me la vergogna? Come ti ho detto, a te che portavi la luce ho dato per contrappasso l'oscurità più profonda, oscura per mia volontà, persino a me. Il mio unico inferno sono le tue parole. La mia dannazione è l'eternità. Prenderai la Sicilia da te stesso. Va, il tuo tempo è un giorno. Un giorno soltanto durerà il tuo regno, da falso re. Thank you.
sapeste voi quanto è vecchio lo mondo, com'io lo so da quando fu creato, e quanto è marcio e logoro in profondo che è nato, pare, dal demonio fiato. Tra gli universi